Per 24 canti abbiamo seguito un uomo che voleva tornare a casa. Lo abbiamo visto perdere la flotta, i compagni, gli anni. Lo abbiamo visto mendicante nella sua stessa sala, arciere sulla sua stessa soglia, sposo nel suo stesso letto, figlio nell'orto di suo padre. Adesso il poema ha davanti a sé poche ore di racconto e in queste ore deve rispondere all'ultima questione rimasta aperta, perché il sangue chiama sangue. Chi ha ucciso dovrà essere ucciso. La vendetta dei parenti seguirà la vendetta di Odisseo e poi un'altra la seguirà e un'altra ancora senza fine? Oppure esiste un punto in cui la catena si spezza? L'Odissea risponde oggi, nel suo canto conclusivo. Grazie agli amici su TP che amano questo podcast. Giacomo, Sisifo Felice, Federica, Maddalena, Giorgio Irlandese di Brescia, Liliana, Nicolò e Beniamino. Grazie anche a Sara, Anna, Santo, Ergis dall'Australia, Alex, Anna 601, Beatrice e Cristiano. Grazie ad Alessandro, Mirko, Vanessa, Jimbo dal Belgio, Fabio, Lizzanel da Cambridge, Tommaso B, Giulia 168, Francesco, Michele e Letizia. Grazie infine a Marina, Alessia, Raul, Chiara Miriam, Cristina, Juan e Eugenia. Diventa anche tu parte di questa avventura. Supporta questo podcast andando su TP usando il link in descrizione. Questo episodio è dedicato al mio giovane ascoltatore Leonardo che mi segue con tanto interesse. Ciao! Questo che stai ascoltando è Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico. Sono Alessandro Gelain, insegnante di filosofia, psicologia e scienze umane. Se vorrai stare in mia compagnia, ti offrirò le storie più interessanti della mitologia greca e romana. Il mito ha ancora molto da insegnarci e talvolta, come uno specchio, è capace di mostrare meglio a noi stessi quello che siamo. Puntata numero 281, La vita di Odisseo, episodio 41, La pace di Itaca. L'agora di Itaca è piena come non lo era da 20 anni. Gli uomini vengono dai funerali, con gli occhi rossi e le mani che ancora odorano di terra smossa. Si radunano in assemblea, l'istituzione più antica della città, quella che avevamo visto riunirsi tanto tempo fa, per ascoltare un ragazzo di nome Telemaco chiedere invano giustizia contro i proci. Oggi si riunisce per i proci. Si alza a parlare Eupite. È il padre di Antino, il primo dei pretendenti, il più arrogante, quello che ha tirato uno sgabello contro il mendicante ed è stato ripagato per primo con una freccia alla gola. Eupite ha cresciuto quel figlio e questa mattina lo ha messo sottoterra. Adesso parla piangendo e il suo dolore è vero, pulsa di tensione e rabbia. Amici, è grave ciò che quest'uomo ha fatto agli Achei. Una generazione fa portò via sulle navi i nostri uomini migliori e ha perso le navi e ha perso gli uomini. Di quelli che partirono con lui nessuno è tornato. Ora è ricomparso e ha ucciso i più forti dei Cefalleni. Andiamo, prima che fugga a Pilo o nell'Elide. Se non puniamo gli assassini dei nostri figli e dei nostri fratelli, saremo coperti di infamia per sempre. Anche quelli che verranno lo sapranno e ci disprezzeranno. Quanto a me, senza vendetta, la vita non vale più nulla. Meglio morire subito e raggiungere i morti. Andiamo, prima che ci sfuggano, oltre il mare. Eupite desidera vendetta e anche nel dolore è riuscito a costruire un discorso con cura che va ascoltato con attenzione perché contiene una mezza verità per ogni accusa. È vero che i compagni di Odisseo non sono tornati. Abbiamo trascorso più di 20 episodi a raccontare come e perché e sappiamo quanto poco di quelle morti pesi sulle spalle del re. È vero che i giovani uccisi erano i più nobili delle isole. Sappiamo come occupavano le loro giornate. Eupite non mente, seleziona. Il lutto fa questo alla memoria.
In quegli uomini, ad ogni parola, la pietà si ritira e lascia spazio alla rabbia. Intervengono due testimoni, Medonte, l'araldo, e Femio, il cantore, i due risparmiati, i soli usciti vivi dalla grande sala. Avanzano fino al centro e tutti ammutoliscono. Parla Medonte. Ascoltatemi, i tacesi. Quello che Odisseo ha compiuto non lo ha compiuto senza il volere degli dei. Io l'ho visto con i miei occhi. Un dio immortale stava al suo fianco, in tutto somigliante a Mentore. Appariva davanti a lui per dargli coraggio, poi infuriava per la sala atterrendo i proci ed essi cadevano l'uno sull'altro. Un brivido attraversa la piazza. Si alza allora il vecchio Literse, l'indovino che solo fra tutti vede il passato e il futuro insieme. È stato lui, 20 anni prima, a profetizzare il ritorno di Odisseo. È stato lui davanti al popolo radunato da Telemaco ad avvertire i proci. Nessuno lo ha ascoltato. Parla con la pacatezza di chi non ha più nulla da dimostrare. Tutto questo è accaduto per la vostra viltà, amici. Non avete dato retta a me, non avete dato retta a Mentore, non avete fermato i vostri figli quando divoravano i beni di un re assente e insidiavano la sua sposa, convinti che non sarebbe tornato. Hanno pagato la loro follia. Adesso ascoltatemi, questa volta almeno. Non muovetevi a battaglia. Non andate a cercare nuove sciagure. L'assemblea si spacca in due. Più della metà balza in piedi, gridando, e corre alle armi. Il dolore di Eupite ha vinto sulla parola di Aliterse. Gli altri rimangono seduti e resteranno a casa. Chi si procura le lance, chi la spada. In poco tempo una folla in armi si raduna fuori dalla città e il bronzo acceca sotto il sole di mezzogiorno. Li guida Eupite. Omero, presentandolo alla testa della colonna, ci consegna una delle sue solite anticipazioni. Nella sua follia pensava di vendicare la morte del figlio, invece non sarebbe più tornato e avrebbe trovato là il suo destino. Lasciamo per un momento la terra. Sull'Olimpo Atena si presenta al cospetto del padre. La domanda che gli rivolge contiene l'intero poema. Padre di tutti noi, sommo fra i potenti, dimmi, che cosa nasconde la tua mente? Vuoi prolungare la guerra crudele, la mischia tremenda, o vuoi mettere pace fra loro? La risposta di Zeus è un divertito gioco di scherma. Perché lo chiedi a me, figlia? Il piano è sempre stato tuo. Sei tu che hai voluto il ritorno di Odisseo e il castigo dei pretendenti. Fa come desideri. Ti dirò però ciò che è giusto. Ora che il divino Odisseo ha punito i proci, si stringano patti leali e lui regni per sempre. Sulla morte dei figli e dei fratelli noi stenderemo l'oblio. Torneranno amici come prima e regnino pace e ricchezza. C'è una parola in questa risposta, oblio, che ha un peso speciale. Zeus non promette giustizia, non promette risarcimenti, non istruisce processi, promette una dimenticanza. Perché la catena del sangue nel mondo arcaico, e ahimè non solo, non si interrompe con un verdetto. Ogni verdetto lascia un torto e ogni torto arma una mano. Si spezza soltanto se un dio cancella dalla memoria degli uomini la ragione stessa dell'odio. A noi può sembrare una soluzione ingiusta, perfino disumana, per Omero è l'unica possibile. Ed è il dono più grande che il cielo possa fare a quest'isola, il dimenticare. Atena non aspetta altro. Balza giù dalle vette dell'Olimpo. Al podere il pranzo è finito. Odisseo, che nella sua mente non ha mai abbassato la guardia, sa che presto le famiglie offese lo verranno a cercare. Ordina che qualcuno vada a vedere se arrivano. Uno dei figli di Dolio va sulla soglia e da lì li scorge. Si stanno avvicinando. Si volta. Indossiamo le armi, presto! Si armano in 12, Odisseo, Telemaco, Eumeo, Filezio, i 6 figli di Dolio, poi Dolio stesso e Laerte, i 2 vecchi, spinti dal destino a vestire il bronzo nonostante le teste canute. Quando escono dalla casa con Odisseo in testa, accanto a loro appare un 13° compagno. Ha l'aspetto e la voce di Mentore. Odisseo lo riconosce e si rallegra. È Atena.
Lo senti che la scena si sta addensando, che le cose stanno precipitando? Eppure non si è ancora combattuto. Non è stato ancora sferrato un colpo di spada. Siamo in quei tesi attimi che precedono lo scontro. Odisseo si volta verso il figlio. Telemaco, ora che vai dove si battono gli uomini e si misura il valore, ricordati di non disonorare la stirpe dei tuoi padri. In forza e in coraggio ci siamo distinti su tutta la terra. Il ragazzo risponde senza esitare. Vedrai tu stesso, padre, se questo cuore disonora la tua stirpe. Ode queste parole il vecchio Laerte e gli esce dal petto un grido di gioia inarrestabile. Che giorno è mai questo per me, dei benevoli? Grande è la mia gloria. Mio figlio e mio nipote fanno a gara in valore. 3 generazioni in armi, fianco a fianco. Il nonno, il figlio, il nipote. Atena si accosta al più vecchio dei 3 e gli parla piano. Figlio di Arcesio, tu che mi sei il più caro fra tutti i compagni, invoca Zeus padre e la fanciulla dagli occhi lucenti. Poi libra la lancia e scaglia. La dea gli soffia dentro un vigore grande. Laerte invoca il padre degli dei e sua figlia, soppesa a lungo la lancia e la scaglia. La punta coglie Eupite in pieno elmo, sulle guance di bronzo. Il metallo non frena l'arma, la lascia passare oltre, penetrando nel cranio. Eupite cade con fragore e sopra di lui risuonano le sue armi. Una lancia sola. Omero non concede a questa morte nemmeno un verso di più. Avrai notato una cosa. A tirare il colpo non è Odisseo, la mano più esperta e più temuta dell'isola, non è Telemaco, il giovane nel fiore della forza, è Laerte, il vecchio che stamattina si vestiva di stracci e si versava la terra sul capo, e ora per un istante è di nuovo il guerriero che prese la rocca di Nerico. Il primo e ultimo colpo della battaglia finale dell'Odissea appartiene a lui, per volere degli dei. Odisseo e Telemaco si gettano sui primi assalitori colpendo di lancia e di spada. Lo scontro divampa, si prepara un massacro. Il poeta lo dice, li avrebbero uccisi tutti, privandoli del ritorno, se in quel momento non avesse gridato Atena. Il grido della dea ferma il mondo. Fermatevi, tacesi, cessate la guerra tremenda, dividetevi subito, senza altro sangue. Un terrore verde piomba sugli assalitori. Le armi volano via dalle mani da sole, cadono lontano a terra al suono di quella voce. Gli uomini si voltano verso la città in fuga, pensando soltanto a salvarsi. Odisseo no, urla paurosamente, si raccoglie e parte all'inseguimento come un'aquila dall'altissimo volo. Furore e sete di sangue non si spengono in un istante. Il suo corpo conosce un solo finale per una battaglia, e quel finale è la strage. Zeus scaglia un fulmine a fermarlo. La folgore fumante cade davanti alla dea, ai suoi piedi. Non colpisce nessuno, non è questo il suo scopo. Traccia col fuoco un confine nel terreno. Atena si volta verso il suo protetto e pronuncia le ultime parole che nell'Odissea un dio rivolge ad Odisseo. Figlio di Laerte, stirpe divina, Odisseo, ricco d'ingegno, fermati. Cessa la guerra crudele. Non sfidare l'ira di Zeus che vede lontano. Odisseo si ferma. Omero aggiunge che egli obbedisce con letizia nel cuore. Niente disappunto, niente rabbia, letizia. L'uomo che per 20 anni ha risposto al ferro con il ferro riceve l'ordine di smettere e dentro di sé sente sollievo. Anche di questo è capace l'uomo dalle molte vie, di posare le armi volentieri. Poi Atena, con l'aspetto e la voce di mentore, stabilisce fra le due parti i patti per il futuro. Qui finisce l'Odissea. Così, proprio così. Il poema si chiude in un verso e mezzo, con una stretta di patti officiata da una dea travestita da vecchio amico. Niente apoteosi, niente discorso solenne, niente carrellata finale sugli sposi. Dopo 12.000 versi, Omero spegne la luce quasi a metà frase, e per secoli i lettori sono rimasti con la sensazione di una porta chiusa troppo presto. Questa chiusura brusca, però, dice una cosa precisa, e per vederla basta mettere i due poemi uno accanto all'altro. L'Iliade termina con un funerale, il corpo di Ettore sulla pira, una città che piange, una guerra che presto ricomincerà. L'Odissea finisce con un patto,
due schieramenti che abbassano le armi, un re che torna sul trono, un'isola a cui gli dei concedono di dimenticare. Il poema della guerra si chiude sulla morte, il poema del ritorno si chiude sulla pace. Forse non serviva aggiungere altro. Il ritorno adesso è davvero compiuto. Era cominciato quando Odisseo aveva toccato la sabbia di Itaca senza riconoscerla, si era acceso nel talamo davanti al segreto del letto d'olivo, si è concluso questa mattina in un orto, contando gli alberi con un vecchio, e in un assolato pomeriggio, posando le armi davanti a un fulmine. Tornare non era soltanto arrivare, era riprendere ogni filo. La terra, la sposa, il figlio, il padre, il regno. Odisseo li ha ripresi tutti, a uno, con la pazienza con cui un tessitore rimonta una tela. L'uomo che oggi regna su Itaca è lo stesso che partì. Non un altro, non un redento, non un convertito, è lo stesso uomo, con 20 anni di mondo in più dentro di sé. Qui finisce l'Odissea di Omero, come ti dicevo. La vita di Odisseo però non finisce qui. Come ben sai, resta sospesa una profezia, quella di Tiresi, ascoltata nell'Ade e ripetuta a Penelope nella notte del riconoscimento. Quando tutto questo sarà compiuto, diceva l'indovino, dovrai partire ancora una volta, prendere un remo sulle spalle e camminare verso l'interno delle terre, lontano dal mare, finché incontrerai uomini che il mare non conoscono e ignorano cosa sia un remo. Quel viaggio non è ancora stato fatto. Quel debito con Poseidone non è ancora stato pagato. Sulla vecchiaia di Odisseo, sulla sua ultima navigazione e sulla sua morte, Omero tace. Altri poeti antichi, dopo di lui, hanno raccontato. Le loro storie sono giunte fino a noi in frammenti, riassunti, voci raccolte da mitografi e viaggiatori. Da quei frammenti ripartiremo. Il nostro racconto continua. Solo che qui si chiude anche la 7ª stagione di questo podcast. Siamo arrivati alla fine di Omero insieme, dopo un cammino lungo, la guerra, il ritorno, il riconoscimento, la pace. Adesso il poema tace e concede un po' di silenzio anche a me e a te. Vado a prendermi qualche giorno di pace e di tranquillità, lontano dal remo e dalla scrivania. E lo auguro con tutto il cuore anche a te. Che sia un'estate di riposo e di ricarica, di mare e di montagna guardati senza fretta, di libri letti e bevande saporite. Ci ritroviamo verso fine agosto con l'8ª stagione, le ultime puntate sulla vita di Odisseo. Fino ad allora, buona estate e come sempre, grazie di avermi ascoltato. Fatti sentire, la tua voce è fondamentale per questo viaggio. Metti mi piace su YouTube o il più su Spotify, per l'algoritmo fa una differenza enorme. Su YouTube per cellulari puoi supportare gratuitamente il canale 3 volte a settimana mettendo un hype, è importante e aumenta la visibilità. Condividi nei commenti le tue riflessioni, ogni tuo pensiero arricchisce questa comunità e personalmente mi aiuta molto chi mi scrive cosa gli è piaciuto e perché. A proposito, ti è piaciuto questo episodio? E suggeriscilo a chi potrebbe apprezzarlo. Non c'è gesto più sincero per far crescere insieme questo progetto. Pensa a quella persona che conosci e che ama le belle storie. Ecco, proprio lei. Falle un regalo, condividendo questo o altri episodi. Iscriviti per non perdere le prossime storie che ho preparato per te, e lo sai, ne arrivano di bellissime. Questo è Mitologia. Io sono Alessandro Gelain e ti aspetto sulla tua piattaforma d'ascolto preferita.